Bella a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo gameplay da Assassin's Creed Unity e questa è la prima volta che gioco la cooperativa online Preparatevi Non l'ho mai fatto prima Ricerca giocatori in corso Mezz'ora adesso, aspettiamo Guarda questa spada proprio sproporzionata Ho messo anche un po' di pancia E che palle Cioè ma non ci gioco poi su Assassin's Creed Unity Io posso muovere, sì No, ah la partita sta per cominciare Ecco, bella Mo' mezz'ora di caricamento Poi appena partiamo Impossibile con Neltersi e serve Ubisoft Mezz'ora di caricamento Vedi mezz'ora di caricamento E che palle Ok ci siamo quasi Bene Bene Il cibo arrivava a Parigi E poi spariva prima di raggiungere i mercati Andiamo Templari Per fortuna qualcuno ha deciso di intervenire Teruagna di mercati Teruagna di Nelicourt Ha preso in mano la faccetta Forza, diciamo ai reali che anche noi abbiamo fame Fame! All'inizio le manifestazioni erano paciche Ma non ha mai una dente disperata Ammazziamo quei bastardi! Parigi è nel caos Rivolte in strada Per campi accusati di affondere cicli È bastato solo guidare Le rivolte non placano la rabbia E rendono la città instante Ciò che vogliono i Templari Trovate la Mericure e garantite il cibo Oh, bellissimo Ok Hello Hello Che devo fare? Hello Va, io seguo a te, vai Vai, io ti vengo spesso Come, come Come, come Hello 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 Cittadino Occhi bene aperti Ho visto una donna prima Ho cacciato di me Andiamo Go, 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 go Lasciami te Io devo ancora volare la sua squadra Aspetta, mio amico Ho cacciato di me Ho cacciato di me Debradiamo Aspetta Wait, wait, wait Solo c'è Ecco, ecco Go, go Che c'è Facciamo? Indaga Aspetta Nel muro Direi che la Mericure Sarà vicina Ci siamo Ho scoperto dove è la Mericure Mericure Oh, chi è? Oh, bello il vestigio di questo però Ah, sì Solo è in modo diverso Ti ho salvato l'amico, vai Lascia perdere Tanto ti farò fuori Fai solo lì Libio Lascia far me, ya Non attacco Dai Oh, chi è? Ebbene, è una vera sfortuna Quei bastardi D'hanno fermato Le tre uscite Ora ci terranno d'occhio Quindi muoviamoci in fretta Segue questo gruppo Da più di un mese Rubano carri In tutta la campagna La gente accusa I contadini Di nascondere il cibo E alzare i prezzi Ma non sono loro L'Assemblea nazionale Non mi crederete Se dicessi Che c'è dietro qualcun altro Vogliono fissare Il prezzo del grano e pasta Ma io so Chi è la donna Che muove i piedi La signora Cladini Si spaccia per una sarda Con una bottega Ad esale Ma non è una sarda Sono felice Che qualcuno Voglia aiutarmi Non posso eliminare Tutti i suoi agenti da solo Alla prossima Oh Moverò Stronzo No Dove ho da prendere io? Non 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 Sono lì No! Oh, il terzo! Muori lì! Oh, prima! La mamma della Ingana! Sei uscito! Non la combattere! Tirate le gambe, rallentate! Non la combattere! Devo assicurarmi che il cibo arrivi al popolo. Troverete la Flavinia e i suoi al mercato. Aspettate! Buon game! La Flavinia è ancora arrivata. Per cominciare, io eliminerei i suoi avvicini. Di la nuova, come guardate? Non lo farò, non lo farò. Come guardate le gambe... Ti devo parlare, cittadini! Di sopra! Città, sono tre, piccani! Non trarre! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.